Le Alpi, si sa, sono un muro di sasso, una diga confusa, fanno tabula rasa. Di noi che qui sotto, lontano più in basso, abbiamo la casa. La casa di piedi in questa spianata di sole che strozza la gola alle rane, di nebbia compatta, scabrosa, stirata che sembra di pane. Ed una strada antica come l'uomo, marcata ai bordi dalle fantasie di un duomo, e fiumi falsi avventurieri che trasformano i padani in marinai non veri. Emilia sdraiata fra i campi e sui prati, lagune e piroghe delle terramare, guerrieri del nord ai capelli gessati, li hai visti passare? Emilia allungata fra l'olmo e il vigneto, voltata a cercare quel mare mancante, e il monte Appennino rivela il segreto e diventa un gigante. Lungo la strada fra una piazza e un duomo hai messo al mondo questa specie d'uomo, vero, aperto, finto, strano, chiuso, anarchico, verdiano, brutta razza, levigliano. Emilia sognante fra l'oggi e il domani, di cibo, vapori, di lusso e valere. Emilia di facce e di grida, di mani, sarà un grande piacere vedere in futuro da un mondo lontano, quaggiù sulla terra una macchia di verde, e sentire il mio cuore che batte più piano e là dentro si perde. Passeggia un cane e abbaia al vento un uomo. Ora ti saluto, è quasi sera, si fa tardi, si va a vivere e a dormire, da Las Vegas a Piacenza. Fari per chilometri ti accecano testardi, ma io sento che hai pazienza, dovrai ancora sopportarci.